Assessore, lei è partito dai dati, no? L'importanza dei dati, quelli che non ci sono e che insomma dovrebbero esserci. Quelli che la Regione sta cercando attraverso la creazione di geoportali sempre di più di conoscere. Sono dati che abbiamo ma che sono dispersi nei 1000 enti che hanno incapacità di connettersi attraverso quello che dovrà essere il ruolo della Regione, che è l'aggregatore del dato e che poi attraverso l'interpretazione di questo dato possa farlo ritornare anche attraverso geoportali puntuali come quelli che abbiamo visto questa mattina, che risolve un problema serio, quello della reperibilità di capannoni, ma soprattutto quello che riteniamo fondamentale per il Veneto, che è quello di non consumare più suolo. Nel corso degli ultimi 30 anni molto se ne è consumato, pensiamo che quello che oggi è il patrimonio che vediamo quotidianamente nei nostri territori debba essere utilizzato al meglio e un progetto come questo va in questo senso. La riconversione comunque è importante, no? Perché i numeri sono elevati, c'è molto abbandono, c'è molto da ricostruire. C'è da riutilizzare, credo che l'idea sia quella di mettere in maniera chiara a disposizione dell'imprenditore che ancora fortunatamente vuole crescere nel nostro territorio. Ricordo che il Veneto è la regione che in Italia performa meglio di qualsiasi altra regione rispetto alle crisi del 2008-2011 e anche questa della pandemia. Quindi questo arriva come progetto estremamente contemporaneo, tra l'altro pienamente in quelle che sono le direttive del PNR, sostenibilità e innovazione digitale, e dà la possibilità agli imprenditori di avere conoscenza di quello che il mercato offre, cercando di non consumare suolo, ripeto, e dare delle risposte che non vadano verso una progettazione, una pianificazione che non può essere più quella dello scorso secolo, che ha visto un Veneto capace di dare molte risposte ma essere anche tra i primi consumatori di suolo in Italia.